5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, alle pietre, sinistra 3, 50, stai a sinistra e alla riva, sinistra 2, chiude molto, 100 sconnessi con pressione, inversione destra al blu, per sinistra 2, chiude al muro, per tornante destro largo, tornante destro largo, 50, al muro destra 3, per al marrone, tornante sinistro, stringe la fine, e destra 3 vai, per al palo, destra 2, destra 2, in sinistra 3, e destra 2, in sinistra 2 chiude molto, per, destra 2 chiude no, 50, alle piante anticipa, destra 2 chiude, per sinistra 3 lunga, chiude alla fine sudosso meno, per destra 2 chiude, in accenno sinistro, accenno sinistro, destro 50, al palo ritarda destra 2 chiude molto il secondo palo, chiude molto il secondo palo, per ritarda, sinistra 2 gira, chiude molto il strettoio e il garage, per al rovesciato, destra 3 chiude molto la fine, e sinistra 2 sporca gira, la sporca, ok giù, seno destro, sinistro, 50, alla riva, sinistra 2, sinistra 2, in destra 3 chiude, per accenno sinistro e destra 2, accenno sinistro, destra 2, 100, al tetto, destra 3, in accenno sinistro e sinistra 2, chiude molto occhio, accenno sinistro, sinistra 2, chiude molto la fine, sporca occhio, sporca occhio, per alle piante, ritarda, ritarda, tornante sinistro, ritarda, tornante sinistro, e accenno destro, ai cartelli ritarda, inversione destra, inversione destra, 100 in traiettoria, agli zebrati, sinistra 2, chiude molto, 2 chiude molto la sinistra, per accenno sinistro, in accenno destro e sinistro, e a destra 3 lunga chiude la fine, diventa sinistra 2, chiude molto, 3 lunga chiude la fine, diventa sinistra 2, chiude molto, 2 chiude molto, in destra 3, chiude il rail, per al muro, accenno destro, in sinistra 2, chiude molto alla fine, sinistra 2, chiude molto alla fine, 50 in traiettoria, al bianco, accenno destro, per alla casa, destra 3 chiude, destra 3 chiude, alla casa, per allo specchio, destra 2, specchio destra 2, sinistra 3, per destra 3 alla casa, in sinistra 3 gira le piante, 3 gira le piante, 50, al cartello ritarda, destra 3, 50 destri, al blu, accenno sinistro, accenno sinistro per destra 3, e sinistra 2 chiude, 2 chiude, e destra 2 chiude, per sinistra 3 apre, 50, alla pianta destra 4, alla pianta destra 4, 4, per al muro destra 3, muro destra 3, chiude 2 alla fine, chiude 2 alla fine, in sinistra 2 chiude molto, per destra 3, e sinistra 2 al bianco, 2 al bianco, e accenno destro in sinistra 3, sinistro in sinistra 3, per destra 3, 50, al blu, chicane entrata destra, chicane entrata destra, 50, accenno destro sconnesso alla fontana, per accenno sinistro lungo, 50, al rail ritarda, tornante destro, tornante, in, tornante sinistro, in, tornante destro, per al pini, ritarda, tornante sinistro, palli puliti, per al ripiante, pini ritarda, tornante sinistro, per al ripiante, destra 2 chiude, 2 chiude la destra, in, sinistra 2, per al ripiante, tornante destro, tornante destro, e sinistra 2 chiude, in accenno destro, sporco, e tornante sinistro, tornante, per al ripiante, tornante destro, vedi che vai meglio, per sinistra 2 lunga gira, no, 2 lunga gira, no, 50, accenno destro alle piante, per dosso meno, 100 destri, dosso meno, 100 destri, alle piante, destra 3 chiude occhio, 3 chiude occhio, destra 3 chiude occhio, in, sinistra 4, per alla pianta, sinistra 4, per, accenno sinistro e destra 3 chiude, sinistro, destra 3 chiude, in sinistra 2, 2, e destra 2, e sinistra 4 lunga, chiude le piante, 50, alle piante, destra 3, molto sporca occhio, le piante destra 3, molto sporca occhio, 50 sconnessi, sinistra 3, per destra 4, 50, 4, 50, accenno sinistro lungo, per accenno destro, 50, alle piante, destra 3, sconnessa, in sinistra 3, sudosso meno, 100 vista, alle piante, anticipa, destra 3 chiude, 3 chiude, in destra 2, chiude molto occhio, 2 chiude molto occhio, in accenno sinistro e destra 2, 50, alle piante, sinistra 3 chiude, per, accenno destro, per accenno sinistro la pianta, e destra 2 lunga chiude molto alla fine, in sinistra 2 chiude molto, attenzione scivola, in sinistra 2 chiude molto, attenzione scivola, per sinistra 2 chiude il ponte, per destra 2 chiude molto, in accenno sinistro e accenno destro sudosso meno, 50 sconnessi, alle piante, destra 2, piante, destra 2, piante, destra 2, in sinistra 3 lunga, 50, accenno sinistro, destra, per alle piante, accenno sinistro e in destra 3 chiude, accenno sinistro e in destra 3 chiude, per, sinistra 2 chiude, in accenno destro e sinistra 2 chiude, in destra 2 chiude molto, 2 chiude molto la destra, in accenno sinistro lungo, accenno sinistro lungo per sinistra 3 in accenno destro e destra 2 chiude molto al rail destra 2 chiude molto al rail 50 alla roccia attenzione destra 2 chiude molto no e sinistra 2 indosso meno per sinistra 2 chiude molto alla pianta destra 2 chiude per destra 3 sporca e sinistra 3 in accenno destro lungo al bianco sinistra 2 chiude in destra 2 chiude per al bianco sinistra 2 chiude in destra 2 chiude molto occhio destra 2 chiude molto occhio in sinistra 3 per destra 3 apre per alla pianta accenno sinistro lungo accenno sinistro lungo per dosso meno destro per al par a sinistra 2 per al par a sinistra 2 in destra 3 no e accenno sinistro in destra 2 top per al bianco per al bianco Grazie a tutti.